Ooooooooh Si vengiaaaaaa Ragazzi Ragazzi Mentre scorre il video dell'intro del Re Leone Vi dico che queste saranno le sdrogo corse Disney Per adattarle ai nuovi termini di monetizzazione di Youtube Quindi arriviamo a 40.000 like per questo speciale episodio Disney E viva i bambini Porco di D Sono gari presi a caso in 4 minuti quindi faranno caccare il cazzo L'importante è che dici gioco corse Posso fare un video di 4 secondi in cui dico solo sdrogo corse Finisce il video Eh ma non monetizzi eh Non monetizzo lo stesso Grande Youtube Cazzo Bene ragazzi abbiamo tornato in questo tale incredibile episodio delle sdrogo corse e lego Isolando le sdrogo corse e lego Diciamo tutto a lego E oggi siamo qui signori con Mr. Mollora, Mr. Ron, Mr. Deluxe e i maestri Devo partire orizzontale Che cazzo ormai Non ho preso il turbo Cos'era dopo l'era Eh vabbè regà ma sono già contro il muro Il mio incredibile joypad nuovo per le sdrogo corse Joypad Vediamo, vediamo se è a prova di addopo Deluxe madonna putt Perché Ron era già così indietro? Perché mi avete già buttato fuori allo start A me è diverso Eh ma scusate raga mi hanno detto di partire orizzontale e io ho Ma sì ma Ron è l'ottimismo, il profumo della vita zio Mi chiamo Maddungo Eh Ron, eh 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 Matteo Eh ci stanno andando a prendere Deluxe Fuck No Eh In mezzo tra tutte le cose deve andare Mongoloide Secondo voi i due vie che che prende il bambino? Tutti e tre l'abbiamo preso Dai Deluxe però tu hai il Orc Ma donna ragà io e Ron noi ci siamo ricongiunti Guarda l'ha seccato, l'ha seccato veramente Ma stai con lista di The Terminal Deluxe ormai Ma ne hai messo precisissima Ma perché sempre a me? Ma prendi gli altri Guarda Ron che Raga ma Sì È un assassino raga Dove siete? L'ho addestrato bene I'm proud of you Prima di essere seviziato preferisco seviziare io al primo colpo Dreddo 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 Eh vabbè you got cancer Ma chi è che è indietrissimo? Sono io Vabbè teo Ma che cazzo Nel pozzo Eh nel pozzo Buona pozzi Marza che cazzo fa? Eh trickshot Sì 1080 glide Show No raga non potete capire Non potete capire Ciao zio Questo ponticello non riesco a farlo È difficile fa quel ponte Immagino Oh cazzo Eh zio perché c'era un semaforo buttato a terra da qualcuno di voi Raga oggi non abbiamo le mani comunque Sono io che semino semafori raga Sì ragazzi ma mi metti un sample sound di Jamar Che fa? Eh Lo metterò come censura Cioè le droghe ho corso è eh Le tartarughe che scopano Eh Il video delle tartarughe che scopano Al posto delle tartarughe che scopano Al posto delle tartarughe con Gianmarco che fa eh C'è del problema Eh Lo farai Ci sarà in questo momento No dove va la mia macchina? È attirata dal suolo Ma perché hai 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 Ha l'alzata capito È come quel gioco dove devi urlare per far saltare l'uccello Rega sullo schermo c'è scritto da dobare marza Oh tu hai rotto il Eh Che cazzo non è lenti Ho capito stavo uscendo dalla pista È finita raga il bar Mi stai gonfiando la pompa dei coglioni Eh ma sono avanti dieci minuti Addobbo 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 Porco oggi veramente Guarda tre volte che io ho oltre Ma vaffanculo Non ne sto sbagliando una Non potevo andare a giocare a un'altra cosa Io della vita mia Vai giocare a Lego Batman Lego Lego Oh raga ogni tanto Marvel è della Marvel Ho un minuto e quattordici Ma vabbè Ogni tanto diciamo Lego Comunque per far capire Eh Quanto funzionano queste restrizioni Il video mio delle grandi sblasfemia Dove io Cioè le bestemmie sono il video Non è Non è restricted Grande Avrai scritto Lego da qualche parte Marta in descrizione Ma dove l'ho scritto? Ho scritto Gesù Per rendere serio questo video E questa mia gara Qualcuno si deve addobbare davanti Se no non nasce Eh Dellu dai Sbrigati Raga appagatemi Ma cosa vuol dire qualcosa Non è che tu bisogna pagarti Tanto lo fai uguale Quindi Pagatemi è il mio lavoro È il tuo lavoro? Mazz che è il lavoro di merda Ma tu devi fare le tannine Sto arrivando Sto arrivando Marta Porco Guarda che mi ha buttato fuori Sei volte Non è che Sì sì ma tanto adesso L'adobbo ancora Non c'è sette senza sei Casomai non c'è sette senza sette Se ci vuole da un senso Ma ha un senso Non ce l'ha Raja Naigolan Fuck Dio Fuck Madonna Vai Raja No Come la tiene E come la vince Ma come la vince Sono ancora il ponte Raga Ma me Wanyu Ma quando cazzo So fort No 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 Il terzo non arrivi Non arrivi il terzo Treddolo Cazzo è Il nono nano Sono tredd Eeeh Cristo Vai per male Corri Cazzo Ron Ma vai più veloce Con la macchina tua In autostrada Che con la t20 modificata Effettivamente sì Ma il giuliettino Vole No no Oltre Cazzo era con lo stizzo Era io No Oddio Fa il culo Pocaholtas Sii Il passo di Jero Nella fine Jron si accosta Attenzione No no C'è la scia C'è la scia Zio non farlo Vai Jron Regà fermi Sì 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 Yeah Becces Recupera tutto Yeee Te l'ha fatta anche te Tredd? Io Incredibile Ho recuperata Ho fatto il giro record raga Mi sa che l'ho fatto io Ho fatto chiaramente il giro record Raga mi sta sudando il sottopalla Interessante C'è un punto in più per chi fa il giro record no? Sì un dito nel culo Allora non voglio nessun premio Ma la cinematica di questa cosa su GTA Chi l'ha fatta? Che zinei stat col drone Eh zio short lap race Devi metterne almeno 8 4 4 4 dai 4 ci sta Non c'è 3 senza 4 Raga ma si chiama Palle blu It's coming Comunque questo è l'episodio di Jessica no? Io comunque mi sarei trombato un tot Io mi sarei trombato un botto tu Ma io mi sarei trombato pure a te con la parrucca Oh yes fuck me Che cazzo me ne frega Allora poi ti mando una foto di me nudo con una parrucca Mi ci seco tutto il giorno Eppure quando c'avevi i dread marzo Ma che fanno Ho l'uscito Soprattutto Fuck maccheroni No vabbè ma sei un bastardo tu nella tua vita Ma chi è che fanno? Eh non volevo Ma cosa cazzo state facendo? Non volevo Era tutto No madonna put***a Se permetti Se per me Dobbiamo salire? C'è del rispetto in marzo Oh my god No fuck sono andato nelle CAP Dove? Nelle C... Come si dice? Ah nelle CAP La C... La C... Cappo in realtà significa CAP CAP Ma no ma ho preso la strada sbagliata Grande Allora voi ce l'avete con la vita mia ragazzi No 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 ma stia tranquillo maestro Non è successo niente Cazzo Sto andando a scampia Fuckin' Mollura zonpa all'aria Ma cos'è? No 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 Come hai fatto a suicidate mollo? Ma dai ma chi ha messo la vela di Sydney in mezzo alla fava qua? Vela di Sydney Eh a Sydney c'è una vela Questa scampia Quarto che brutta cosa E il terzo E il secondo E il marza No ma perché gira sempre? Ma posso prendere sto cazzo di panettone in mezzo alla strada? Buon Natale Merry Christmas to you Porco di... 99 simmi e saltavano sul letto To everyone No no ho sbagliato sbagliato Grande De Luca C'è del pericolo qua avanti Vai vai Massimiliano Gazzarini è pronto sulla fascia C'è la dopo qua avanti Adesso è Massimiliano Gazzarini Basta basta Marespauna Lurid Oh Palo Perché mi si sta girando come i bastardi Erghe Porco di... Oh dreads Col rimbalzo signori L'hai presa di grande armare Porco di... Cosa? Ah raga ma Malu quante volte si è suicidato in sta gara? Soltanto lui più che altro God's Red Sei pronto a prendere una scarica da adrenalina con la mia macchina? Media shopping Coglione Ah sì ma non te volevo più a considerare Ah ah No cazzo No Che scelta di merda Ragazzi un sorpasso incredibile Raga ma davvero Deve l'ho rimasto lì E anche tu pirla No no Anch'io No no Ah Ma sto cazzo di God's Red sta recuperando che maco massa su Schumacher No no vedi hai detto Schumacher e mi sono ribaltato e sto... Vabbè raga Red Ho capito Appena l'hai detto mi sono schiantato te lo giuro Non è il caso Non è il caso Ultimo giretto Sono lì davanti Attenzione il trimone è romano Le macchine delle Barbie Raga sono uscito dalla pirla Oh Devi correre Billaden devi scappare I'm running Run I'm fucking running Pure questo accento inglese Billaden non me l'aspettavo eh Come no Eh vabbè Oh my fucking God Se la fa portare a casa Un botto avanti niente io mi suicido Guardalo guardalo dread guardalo dread guardalo dread Ho messo il turbo ho il turbetto ho il turbetto Non ce l'hai il turbo Guarda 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 Bravo nella siepe Ma l'hagato eri dietro di me zio Non è vero che ero dietro di te Ma che cosa ti ha l'hagato No non ci arrivo Non ci sono arrivato Però l'ho preso Raga chi è terzo Oh Io Dai Incredibile Rob Van Dam detto già smarza Rob Van Dam La sta prendendo tutta nel culo Perché qua mi ribalto sempre di ostro L'ho vinta Ma ha recuperato mollo Sì il secondo posto Ma quel salto è un cancro Sì sì Raga ma marza è in fuga Ma io so tipo una scice ma bizzart ma andò sta Va bene è stato un bel cambechino comunque E Lux perché sbagli No non arrivate per favore Certo mollo No Ah Quanti soldi mi dai? Cinque Non è pochissimo mi prendo molti di più per i placement Cazzo costa un maxi bone Ma vai Deluxe schiantati Fai un gioco Bravo Si prende in largo Il just marza Con la canoa Mua Marza mette dislike anche nelle gare in cui vieni Io metto dislike a tutto Perché non monetizzo Giron ma ci stiamo sponsorizzando Visto che esce sabato che fra due giorni Esce il multipov più bello della storia Un multipov da sapore romantico Guarda oh proprio cattivo Don't say I didn't warn you No togli i veicoli personalizzati Ah si Come lascia notare quella che si illumina come il cazzo mio di notte Non si illumina a meno che tu non sia radioattivo Eh un po' lo sono si Akuma matata Vroom vroom scuterroni Di solito ce la giochiamo io e te sulla bici eh Cazzo è mollura sei ultimo mollura Perché mi stai mandando già a fare in culo Deluxe No è mollu È mollu che farà questa fila Eh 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 Deluxe deluxe Ma prima o poi ti si buca una ruota Eh aspetta si Oddio il palo nero Oddio alla cazzo Oh Oh No no I'm going to scampia Mazzò Mazzò 青 No ma lo Oddio l'urba C'è tutta urba Oddio l'urba Oddio Fac Oddio Oh oh ma sto Jump shot Holy shit Che cazzo fa raga è fermo sulla montagna Oh ma pecema muerto Stutro ma Dai santo iddio Turn the radio on Friday night And I won't bien Rimani su No Fremoco 2 Chi è che mi viene dietro a ruzzare Deluxe Non rimane su Non rimane su è difficilissima ooo porco di... quando passa da una parte all'altra mi sceglie no no non ci credo regà porco di... ah no l'ho preso e allora che cazzo bestemmia fare? ti sembra al caso? no bestemmiato ho detto porco di... vabbè ma guarda quella personalizzata ma va dieci volte di più dai cristo... ho preso la scia a me napi alla scia dai cristo ma come? jron dai ti insegno trial fusion è mio ma è la stronzata l'ho fatto quattro volte poi decido di non funzionare più sta moto di merda io la baggo si può baggare eh non devi accelerare all'inizio ragazzi deluxe allora tu non è che puoi venire sempre a spaventarmi cioè sono una persona dai sanitici guarda che ero io eh ma che cazzo? ho detto deluxe è scritta guardateee è molto solti no non lo so no fresh dinner mother fuck è doppiato da mollura che che vergogna ah eh vedi vedi ed è incredibile come marzano si ha fatto la fascia dei taxi è incredibile il sorpasso al tram non ho ancora fatto il primo giro io va fanculo i mortacci del tutto vorrei della merda guardalo jesus marzano si innesta? la prendo in retromante se arrivo in questa è il miracolo divino perchè se arriva il terzo è un fortuna come non arriverò mai? io sto andando verso il traguardo no dai fattoni di merda dai zio fammi provare un tentativo guardalo jeron7 inizia adesso il secondo giro è un uomo porco demonio di dio guarda sta arrivando adesso sto cancaro l'ho fatto volare qua fuori quanto fa? quanto fa? NOOOOO con bestemmia tra 3 2 1 DIO CANE era una cagata certo che lo era un po' come la tua vita caccio ma appunto fai fare l'outro delle drogocorse al cane ma non ce l'ho il cane ancora non l'hai preso il cane? ma io volevo venire in me la god house per dormire con il cane vabbè marzano vai a casa con tua madre tipo è la stessa cosa no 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 non lo faccio più lo giuro no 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 ti prego no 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 marzano no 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 Pantani è morto aaaaaaah che scena in parte signore checkpoint 1 di 4? no in mezzo dai ma perchè? ragazzi sono delle vagine in giro per la mappa non capisco no ci sono dei buchi ci sono dei buchi ma non posso prendere ragazzi sono fortissimo niente sto cadendo in tutti i buchi della mappa ragazzi ma non è colpa mia che io sono abituato a prendere i buchi è un casino è un casino guarda comunque tu sarai il beastar di bari è un cazzo di labirinto di merda ma sono andato troppo veloce fuck schiantato guarda da dove mi ha fatto spawnare il cane ma lui porco di no troppo lungo no e va a vingere nooo ma come va a vingere ma sono ancora sopra io è andato tutto lungo non ha preso le pale io tre volte sono risponato ma perchè le pale hanno rispetto per me cosa fa dread cosa vabbè ma guarda che non è scale questo gioco guarda ma c'ho un traguardo con stile oh regà what the fuck regà questo è semplice allora r1 buco ma sei fortissimo goddred se lo prendi tutto diretto no no guarda guarda mi ha imparato oh bello dread dai regà non vi piatta male si spero che il video vi sia piaciuto ricordate di passare dai canali degli altri fottuti tossici che trovate in descrizione noi sentiamo alla prossima sarà domani con un nuovo video bella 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 Grazie.